Saint Michel Questo tavolo all'aperto di un caffè al quartiere latino è un premio alle strade, ombre di ciabattini, fornai e maniscalchi d'altri tempi premio alle boutique restaurant approntati per barbari alla moda un premio ai soldi non spesi centelinati per un disco di brassance è un premio alla vecchia opriaca che scola bottiglie schiumanti sui denti ineguali e arranca la vecchia nella bocca bavosa in pupille di marmo imprecanti, cariatiti a scrutare orizzonti sotto l'ersci capelli gorgone ma non è grata a passanti ostili, a complici miei falsi sorrisi accennati a saluto la vecchia, sorrisi di un uomo pacato, la strezza in un pugno la mia dignità la vecchia e ne sento lo schianto sull'asfalto bordo a gussini con la mia maschera, in un bordello gliel'hanno rubata il giorno che abbandonò la cascina per un completo alla moda, era bella la vecchia, è bella la vecchia ma non basta un sorriso a riportarla sulla terra di un tempo dove mani callose sterravano a quella vita che non sa di baratto è un premio perfino a un bizarro vecchio che maneggia un cilindro e volteggia un fine bastone polvere dei montants che valier scorrendo a tempo i suoi passi nello stretto rubato al garzon saltellando lui vecchio ogni giorno per un franco di meglio un bicchiere tra tavoli che starebbero a rugio con quel consunto cilindro che forse scene di donne ha calcato e luci e fumo e champagne contento è il vecchio e non è quel braccio proteso a un compenso che gli guasta la vita non disdegna neppure il vecchio un toscano e mi ricambia di baci spruzzati gesti dipinti verbi d'amore a Florence di un menestrello la bozzo di un fiore porto a Madonna gondole sfondo guardone me l'ha firmato il ritratto quel vecchio un giorno varrà forse milioni